Bella stronza Che hai distrutto tutti i sogni della donna che ho tradito Che mi hai fatto fare appugni con il mio migliore amico E ora mentre vado a fondo tu mi dici sorridendo ne ho abbastanza Bella stronza Che ti fai vedere in giro per alberghi e ristoranti Con il culo sul Ferrari di quell'essere arrogante Non lo sai che i migliardari anche ai loro sentimenti danno un prezzo Il disprezzo Perché forse io ti ho dato troppo amore Bella stronza che sorridi di rancore